Red back funnel with blue ring, Dr. Woods, Thai pan, tiger snake, add a box, jellyfish, stonefish And the poison thing that lives in a shell, that's spicy when you pick it up Come to Australia, you might accidentally get killed Nel cuore di The Rocks, giusto? Il nome del quartiere con Fedele, che poi stavo guardando sulle piantine Sidney, la immaginavo molto più ampia In realtà è abbastanza vivibile, adesso non dico a piedi, però riesci a muoverti abbastanza semplicemente Alla grande, anche perché fai i mezzi Il motto in Australia è No Worries Made, non ti preoccupare No Worries Made, che bello, dovrebbe essere il motto di tutto il mondo Alla grande, staremo tutti meglio No Worries Made, oltretutto poi Fedele ha, cioè tu hai questo atteggiamento anche perché sei surfista Sì, surfista è una grossa parola Non è che fai i propri trick, però comunque sì Vivi a Bondi? Sì, vivo a Bondi, che non è la spiaggia migliore per surfare Perché l'Australia è la più famosa È molto famosa Quando mi hanno detto vai a Sidney, subito Bondi, Bondi Beach Cioè, pure i monaci vengono qua a Bondi Beach a divertirsi Mi senti o c'è troppo vento? Più o meno, più o meno Siamo a Bondi Beach, che scrive Bondi, Bondi, come il ministro Però si legge Bondi È una spiaggia immensa Adesso dimmi dove la trovi Una città dove questo è pieno inverno C'è un po' di vento, ok Ma tieni conto che è pieno inverno C'è una spiaggia incredibile La città a due passi E mi surf la mattina Mattina presto Mattina presto, assolutamente Si può surfare Poi ci sono due spiaggette di fianco Dove io vado ogni tanto Sono un po' meno Squali? Eh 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 Come sai Oh, e ci sono Ci sono Gli hai mai visti? Eh, no Ho visto delfini Cosa bellissima Le balene Tra l'altro il periodo appena finito Che migrano verso D'inverno migrano verso Le acque più calde Sì Per andare a fare Per fare i cuccioli Sì, sì, sì Quindi le vedi passare Oppure vedi cuccioli Squali mai No, per fortuna Meduse, le meduse Ma andate che sono Queste meduse cubo Quelle tipo di Mario Bros Le meduse quelle proprio Ci sono Sì, ci sono delle meduse Non qui in New South Wales Ma su a Nord In Northern Territory Sono queste meduse Che Se ci pungono Sono mortali Sì Qua però Tranquillità No, tranquillo Sì, ci sono quelle blu Vabbè Io sono anche a Piombino Però No Cioè quelle Che ti pungono Fa male Sì, però Finita lì Però finita lì Vabbè Queste si possono Queste si possono recettare Sì, sì Va bene, fedele Grazie mille Figurati È stato un piacere Grazie E quella è la mia fidanzata Ciao Ciao A la grande Sì